La sera del Dì di festa, composta nel 1820, è un idillio che esprime la profonda malinconia leopardiana attraverso la contemplazione di una sera dopo una giornata di festa. Il poeta osserva il paesaggio notturno da una prospettiva di solitudine e riflessione esistenziale. La poesia si apre con l'immagine della notte serena e della luna che splende sui tetti, creando un'atmosfera di quiete apparente che contrasta con il tormento interiore del poeta. Il silenzio della notte è interrotto solo dal canto di un artigiano che torna a casa tardi, elemento realistico che accentua la solitudine del poeta. Il tema centrale è il contrasto tra la gioia della festa appena trascorsa e la malinconia del presente. Il ricordo della donna amata, probabilmente Silvia Cassi Lazzari, si intreccia con riflessioni più ampie sulla caducità della vita e sulla natura indifferente al destino umano. La dimensione temporale è fondamentale. Presente, passato e futuro si fondono nella meditazione del poeta che riflette sulla fugacità delle speranze giovanili e sull'eterno ripetersi del dolore umano. Il finale è caratterizzato da una potente immagine della natura che continua il suo corso, indifferente alle sofferenze dell'uomo. La struttura metrica in endecasillabi sciolti sostiene con efficacia il flusso meditativo, mentre il linguaggio, apparentemente semplice, crea una musicalità che amplifica il senso di malinconica contemplazione.